Papi! Aspetta, aspetta, la pallina, dove è la pallina? Guarda, guarda! Guarda! Fallina! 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 Che bello! Amore, pallina! Fallina bella! Dov'è Tommy, dov'è? Tommy! Bello! Aiuto! Tommy si è schiantato! Che festa! Cosa? Amore, pallina! Pallina bella! Pallina! Amore! Pallina bella! Fa un, deacka non mi! Pallina bella! Pallina bella! Pallina bella! Pallina bella!